buonasera in questa ennesima puntata di questo strano ghost tour vi racconterò la storia di rondanina che è un piccolo borgo di 60 anime una valle incastonata tra i boschi e la val trebbia appunto un luogo bellissimo ma perseguitato per anni da una serie di alluvioni che sono stati l'evento tragico più ricorrente c'è una spiegazione a questo e la spiegazione è questa in questo borgo appunto sembra che abitasse ai fine dell'ottocento uno strano uomo uno strano uomo inglese proveniente dall'inghilterra che vestiva sempre di nero indossava uno strano cappello a cilindro verso la fine del 1800 quest'uomo in realtà non stava importunando gli abitanti ma creava curiosità perché non socializzava con nessuno usciva la notte per incasare la mattina ma nessuno lo vedeva proveniva dall'inghilterra abbiamo detto quest'uomo veniva soprannominato il mago tirava fuori dal suo cappello infatti degli strani oggetti dopo anni e anni di convivenza con gli abitanti di questo paese come si diceva all'inizio alcuni si sospettirono e decisero di andare davanti alla sua abitazione dopo aver scoperto dov'era lo attesero lo attesero per un po' finché quest'uomo rincasando la mattina comparì si tolsi il cappello lo appoggiò ai piedi dei suoi astanti e pronunciò queste esatte parole mai dimenticare il copricapo perché la pioggia incombe mai dimenticare il copricapo perché la pioggia incombe sembravano quasi uno scherzo queste parole in realtà non era così e la spiegazione si ebbe qualche anno dopo lui appoggio il cappello e l'appoggio lì davanti alla porta di casa queste persone attendevano passavano quest'uomo non compariva mai più attendevano in vano che quest'uomo comparisse c'era soltanto il suo cappello lì davanti qualche anno dopo nel 1908 ci fu l'ennesima alluvione a rondanina e un anziano del paese narrava che diversi anni prima appunto verso la fine del 1800 ci fu c'era un mago inglese che aveva transitato in quel in quel luogo e aveva lanciato una maledizione che poi si ritrova in quelle parole mai dimenticare il cappello perché la pioggia incombe eh sì questa è la leggenda di rondanina un borgo bellissimo che potete visitare ancora oggi dove fortunatamente almeno per il momento non ci sono più alluvioni